Mi fermo alla teglia. Metti lassù. Dobbiamo sfidarlo lui eh. Metti lassù, ci vediamo tutti. Travolone, ciacca. Ma guarda la teglia. Bene, ciacca. Ah, boh. Aspetta, metto la cacchia della macchina. Stavo filmando. Tranquilli, il suo problema. C'è da voi, vai. Ci ve la metto? Sì. Sì. Ma questa è buona. Buona gente. Sì. Buon appetito. Allora, c'è il mio, io devo fare il mio. Invece. Buon appetito. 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 Grazie. Grazie.